di essere un bella regina, chi da chi mai a vincere d'amore, chi da chi mai a vincere il cuore, chi da chi mai a mettere a catena. Gira tutto a coro e non c'è verso che si può firmare, e non c'è verso che si può firmare. Signore e signori, Salvatore non c'era Bracco. Soffia il vento di scirocco, soffia sul giallo di rovine antiche, soffia sul nostro viso, riscalda il nostro sorriso, che si apre all'orizzonte, fatto di nuvole macchiate di sole, i soli degli dei. Che sei e in questo caos che io ho vissuto da bambino mi sono ritrovato adesso a cantare, a suonare, a recitare. Questo caos che è il luogo che ha dato i Natali a uno dei maestri della letteratura mondiale, Luigi Pirandello. Ciao Luigi, come stai? Anzi, zio Luigi. È qui vicino Porto Empedocle, un altro luogo importante per la nostra letteratura dove è nato Camilleri. Ecco, Pirandello in una novella, Il libretto rosso, chiamava Porto Empedocle Nisia, grosso borgo affaccendato su una striscia di spiaggia del mare africano. Nisia, un luogo nato per malasventura, dice Pirandello, perché quelli di Nisia hanno deciso di costruire il loro villaggio a strapiombo sul mare, a partire da un altipiano, a strapiombo sul mare, fin sulla spiaggia, dove la polvere, quella dei cereali, quella dello zolfo, la sabbia, il sudore appiccicaticcio, non ha impedito a quelli di Nisia di viver lì la loro vita. E il fresco là sopra, ma quelli di Nisia lassù al fresco hanno costruito il cimitero. Vuol dire che quando moriremo respireremo una gran bella consolazione. Scorrono i nostri passi su questi colli di tufo, tra siepi di alloro e gli oleandri graziosi, tra i sassi rossi della rocca scavata, aperta là in basso come una ferita, guarita là in basso dove i telamoni dormono al sole di febbraio, in questo grande agrumaio di colimbetta. Scorrono i passi
passi sugli stessi sentieri dove Empedocle pensava alle origini del mondo, tra i mandorli precoci in fiore, candore che si fa guardare ancora, che si fa ammirare, mentre il vento continua a soffiare leggero e ragionevole, a ravvivare il fuoco della sera. Scorrono i passi accolte da questa terra che cura i suoi figli, che li fa dormire al sereno di una calda notte stellata dove non si sa come di là, tra olivi saraceni e viti di insolia zuccherina e le zagare ubriacanti. Scorrono i nostri passi portavo in giro quando mi chiamavano nei festival internazionali in Germania e mi presentavano come uno che veniva dalla terra di Pirandello. Pensate un po', che onore! Ho sempre avuto problemi con Pirandello, a dire il vero, di soggezione, ma poi questa canzone, Inno ad Agrigento, adesso si ripropone incredibilmente come un omaggio al fatto che Agrigento è stata nominata capitale italiana della cultura. Pirandello, la sua cultura letteraria, teatrale, è anche sfociata, a dire il vero, nel cinema, perché Pirandello all'inizio era un poco diffidente del cinema, perché pensava che avesse tolto spazio al teatro, ma a un certo punto, appunto come era stato citato prima, a una lettera di Marta Abba, intorno al 1930, scrive che in realtà si ricrede perché le potenzialità commerciali del cinema sono davvero importanti. Pirandello è il cinema. Laggiù al caos, miniere di zolfo e lucide parole. In realtà questo non è Pirandello è il cinema. Recupera, no? Sono cose che succedono, era importante. In realtà Pirandello è il cinema.
l'ardire, l'impudenza di presentarsi qui con il suo amante accanto. Non sono pazzo! Potrebbe essere pericoloso per te. Smetti, stronzo. No! Dovete implorarmi questo dal Papa che può distaccarmi da lì e lasciarmela vivere tutta questa mia povera vita da cui sono escluso. Non si può avere sempre 26 anni. Com'è che poteste commettere quella tale azione? Sei guarito, lo sappiamo. Ha confessato lui, la volta te. Ma si recitava per ridere alle nostre spalle. Re, pagaci il caffè. Ti spezzo quell'altro braccio, eh. Fini, dove vai? Sei ancora innamorato. Meraviglioso. Quando andavamo in giro con Mario, per esempio in Cina, abbiamo proiettato questo filmato, questo bellissimo video che dà un'idea, tra l'altro, molto poca idea, perché in realtà da Pirandello è stato tratto, sono stati almeno 70-80 film, ma non solo, anche i più grandi registi del mondo sono stati influenzati dall'idea di Pirandello, e mi divertivo in questi luoghi dove siamo andati a capire se le persone trovassero dei riferimenti con questo nostro inglese molto appiccicaticcio, diciamo, no? In Cina parlavamo a gesti, no? E venne fuori un bellissimo riferimento a un film che io sinceramente sì, avrei potuto pensarci, ma non me l'aspettavo che anche Woody Allen fosse davvero influenzato da Pirandello. Vi ricordate La rosa purpurea del Cairo? Ma quando c'è lei nella platea del cinema, è lui che è dentro il film, no? E guarda lei come se si accorgesse veramente, no? E lei guarda, no, non è possibile. E lui improvvisamente esce dallo schermo, scende, la prende per mano e se ne ritornano dentro. È bellissimo, è qualcosa di eccezionale. Anche se Pirandello parlava di questi attori che frequentavano il cinema come di larve, no? Di larve, parlava di larve, però io penso che sia più giusto parlare di fantasmi anche qui, in questo luogo. Quante cose abbiamo fatto, quante persone, quanti personaggi abbiamo incontrato, quanti fantasmi che si aggirano in questi luoghi pirandelliani. Signora, buonasera. Buonasera. E lei, mi ricordo, adesso, non so se gli altri la vedono, ma io è notorio, vedo i fantasmi, Io parlo con i fantasmi, sento le voci, ragiono con loro, discuto, spesso quello che scrivo in realtà me lo dettano loro. A lei mi pare che sia stata una grande interprete pirandelliana, mi ricordo. Non so, mi dica qualche personaggio, non so, Lora, Sgombero, mi ricordo, e Trovarsi, mi ricordo quella parte finale, come si chiamava? Sapete quella commedia filosofica, prima del teatro nel teatro, prima ancora? Così è se vi pare. Qual era l'ultima scena? Com'era? Io sono colei che mi si crede. Quante donne ha frequentato nell'immaginazione Pirandello, no? Perché nella realtà aveva qualche problema. Eppure, da queste donne, tutte belle, sviluppate, ce n'è una, a proposito di film, l'ultimo film di Gabriele Lavia, L'uomo, la bestia e la virtù. No, l'uomo dal fiore in bocca.
Lo avete Orson Welles, l'uomo dal fiore in bocca? C'è questo personaggio, con questo epitelioma che è uno che si prende tutta la scena, sempre lui, no? E c'è questa donna che mi ha sempre colpito, questa donna nell'ombra, messa da parte. E improvvisamente io ho deciso, un giorno, mi sono alzato, mi ricordo, ne parlavo con la nostra amica Mariuccia Linder, ci disse, ho pensato di scrivere qualche cosa che ti riguarda. Una donna nell'ombra. E chi è questa donna? È la moglie dell'uomo dal fiore in bocca a cui Pirandello non ha dato voce. Che fosse passato di qua. Forse mi sarò sbagliata. Io temo di perderlo di vista, di perderlo per sempre. Un'ansia continua che non mi lascia mai, una frenesia che mi induce a stargli dietro, a spiare ogni suo passo, ogni suo indugio, ogni suo più occasionale incontro. A volte mi capita di perderlo per qualche ora, come adesso. E mi travolge un senso di terribile disagio, un tremendo abbandono a cui non so rassegnarmi. Ah, lo volevo dire, lei dunque un uomo pacifico, ha perduto il treno. Per un minuto, sa, arrivo alla stazione e me lo vedo scappare davanti. Poteva corrergli dietro. Sì, già è da ridere, lo so, bastava santo Dio che non avessi tutti quegli impicci di pacchetti. Più carico di un somaro, ma le donne, caro signore, commissioni non la finiscono più. 3 minuti, creda, appena sceso di vettura, per dispormi tutti quei nodini dei pacchetti alle dita. 2 pacchetti per ogni dito. Doveva essere bello, sa che avevi fatto io? Li avrei lasciati sulla vettura. Ah, sì? E mia moglie? E le mie figliole e tutte le loro amiche? Strillare! Mi ci sarei passato un mondo. Perché lei, signore, non sa che cosa diventano le donne in villeggiatura. Ah sì, che lo so, appunto perché lo so, dicono sempre che non hanno bisogno di niente. Questo soltanto. Capaci anche di sostenere che ci vanno per risparmiare. E appena arrivano in un paesello qua dei dintorni, più brutto è, più misero è l'ercio e più imbizzarriscono a pararlo con tutte le loro galanterie più vistose. E le donne, caro signore, ma del resto è la loro professione. E se tu facessi una capatina in città, caro, avrei proprio bisogno di questo, di quest'altro, e potresti anche se non ti secca, caro, se non ti secca, e poi già che ci sei passando di là, ma come vuoi, cara mia, che in 3 ore ti sbrighi tutte codeste faccende. Ma che dici, prendendo una vettura? Ma il guaio è che dovendo trattenermi 3 ore sole sono venuto senza le chiavi di casa. Oh bella, e perciò? E perciò ho lasciato tutto quel monte di pacchi in deposito alla stazione. Poi me ne sono andato a cenare in trattoria, poi per farmi svaporare la stizza a teatro. Si crepava dal caldo. All'uscita dico, che faccio? Me ne vado a dormire in albergo. Sono le 12, alle 4 prendo il primo treno, per 3 orette di sonno non vale la spesa. E me ne sono venuto qua. Questo caffè non chiude, vero signore? No, non chiude, no signore. È passato da qui. Sì, voi lo avete visto e non volete dirmi nulla. Volete nascondermelo. Per proteggerlo. Sì, signori, voi lo proteggete. Ma da cosa? Oh, non è mai stato facile per me aprirmi così apertamente. Voglio dire, espormi. Quando si è toccati nel più intimo delle proprie debolezze, della propria sopravvivenza interiore. Allora bisogna lottare, bisogna combattere ad ogni costo, ma io non credo di essere capace di farlo. Nessuno mai mi ha insegnato a farlo. Ecco, vede là, dico là, quel cantone, vede quell'ombra malinconica di donna? Si è nascosta, ma vede? chi era? Non l'ha vista, si è nascosta. Una donna? Mia moglie, già, mia moglie. Ah, la sua signora, povera signora. Mi ha sposata. Ora non
non mi vuole più, perché dice che la sua vita non ha più speranze. Dice che sono pazza, stupida e pazza. Mi sorveglia di lontano e mi verrebbe carrera da andarla a prendere a calci, ma sarebbe inutile, mi fa una schizza che lei non può credere. Le salto addosso, certe volte le grido in faccia: stupida! Ma resta lì a guardarmi con certi occhi che, le giuro, mi fa venire qua alle dita una selvaggia voglia di strizzarla. Niente, aspetta che mi allontani per rimettersi a seguirmi. Ecco, guardi, vede, sporge di nuovo il capo dal cantone. Povera signora. Non sono mica da buttare via io. I miei anni. Pochi. Molti. Dipende dalla vita che si è vissuta. Basta un soffio. C'era solo questo per me prima, per sentirmi raccontata in una storia. Non avevo nient'altro che la mia femminilità nascosta nell'ombra. Oh, ma mi piaceva l'ombra. Mi negava mentre mi accoglieva, ma con dolcezza. Non lo avete visto passare, vero? Oh, mi si imbiancano le tempie ad ogni suo diniego. Mi respinge continuamente, con feroce accanimento, mi mantiene distante. Mi segue, osserva ogni mio passo, mi mantiene distante, vigila che io non possa solo sfiorarlo, evita che io lo tocchi, non vuole che mi baci. Ma a volte è lui che si avvicina a me e mi salta addosso con violenza, afferrandomi per il collo. Vorrebbe strozzarmi, perché è colpa mia se lui continua suo malgrado a esistere, è colpa mia! E con quale apparente tenerezza studia i futili gesti degli altri, illudendosi che sia quella la sua vita. E cosa c'è tra noi? Così lontani, così vicini, non sentirci, non avvertirci. Vorrei dirvi che la mia casa, la nostra casa, è estremamente linda, pulita. Tolgo continuamente la polvere dai mobili, dagli oggetti sparsi in ogni angolo, come a prendermi cura di lui, accarezzandolo. Sì, come si accarezza un ricordo che ti riporta alla vita, la nostra vita. E lui di questo se ne irrita, fino ad esplodere in violentissimi e brutalissimi eccessi di ira, quasi a contrapporre il suo caos e il suo disordine al mio ordinatissimo e amorosissimo lindore. Strano che non vi siate accorti di lui, eppure ho la sensazione che sia passato da qui. Va dicendo a tutti del suo epitelioma, del suo fiore in bocca. Credo di avvertirne il suo profumo. O forse me lo porta il vento, il suo profumo. Sì, il vento di questa notte che non conosce giorno. Questo vento leggero che si porta via insieme alla speranza tutti i miei sogni. Non rimane nulla, nulla più per me. Solo questo profumo di incompiuto, di indefinito. Il padre che non ho più trovato. La figlia che non sono mai stata. Volare via come pulviscolo galleggiante nell'aria buia delle vostre vite sconosciute. Signora, ma lo sa che lei ha un gran talento? Ci ho quasi creduto, ma sarà di Agrigento. E questi talenti ad Agrigento a volte sono bistrattati, a volte invece sono esagerati. Ma vede, è scomparsa
scompare sempre. E tra questi pini, chissà quanti fantasmi, quanti personaggi avrà accolto nella sua fantasia Pirandello, vedendosi, proiettandosi qui, in questo caos. Pupi! Laggiù nel caos. Pupi! Siamo, signor Fifì. Venga lei, dopo. Laggiù al caos, miniere di zolfo e lucide parole. Laggiù al caos, rovini di pensieri e di stanche memorie. Laggiù al caos, io vivo il mio destino, pieno di storie e contraddizioni. Sono io uno, sono io forse nessuno, o forse 100.000, o forse 100.000. Sono io uno, sono io forse nessuno, forse 100.000, forse 100.000. Laggiù al caos, mare africano e cieli di carta, saraceni, amori persi, amori senza amore. Laggiù al caos, storia di un uomo e di vita consumata, tra rabbie e tormenti e inutili illusioni. Sono io uno, sono io forse nessuno, forse 100.000, forse 100.000. Mi cerco e mi ritrovo tra 1000 volti e maschere nude. E come io là, io salto qua e là, così mi sento vivo. E come Don Lollò, io urlo come mi va, così mi sento uomo. Così mi sento uomo, a me io sconosciuto. Sono io uno, sono io forse nessuno, o forse 100.000, forse 100.000. Sono io uno, sono io forse nessuno, o forse 100.000, forse 100.000, o forse 100.000, forse 100.000. Grande Chansonnier, grande Chansonnier, un altro personaggio che
siamo sempre stati amici, abbiamo recitato un sacco di volte insieme. C'era pure Antonio Zarcone, c'era anche un nostro amico violinista Giuseppe Porretta, che in questo momento purtroppo sono il violino tra le stelle, l'ho saluto con molto affetto. Sì, certo, ogni tanto questi fantasmi, no, si fanno sentire, sono un po' invadenti. Il fantasma invadente a cui mi riferissi, questa cosa. No, perché questa cosa di Pirandello, insomma, che dava spazio, no? Cioè, sì, le maschere, i volti, il comico, l'umorismo, la follia, il comico, no? Il comico cos'è? È l'avvertimento del contrario, invece l'umorismo è il sentimento del contrario, a cui segue un sorriso, una compassione, un'empatia. Stia calmo, ancora nessuno. Stavo dicendo empatia, no? E poi questa cosa il tema della follia, che a me piace tantissimo. Io, diciamo così, se non avessi fatto l'artista, avrei fatto il medico. Magari il medico artista. E ogni tanto mi capita di incontrare davvero delle persone, insomma, che avevano qualche problema, con il teatro ci siamo divertiti tanto. Pupi! Aspetti un momento, aspetta. Ma non può entrare così, scusi, gliel'ho detto 1000 volte. E che poi girano adesso liberi, no? Per fortuna che incontrano persone come me, che quando li vede ci offro caffè. Vanno a scandare quando vedete loro. Non sono questi i folli veri di cui dovete aver paura. Sono ben altri, assolutamente, no? Pupi! Vabbè, lo faccio, va. Glielo permettiamo? Incoraggiamolo. Pupi, siamo, signor Titi. Pupo io, pupo lei e pupi tutti. Dovrebbe bastare, santo Dio, essere nati pupi così per volontà divina, no signori. Ognuno poi si fa pupo per conto suo. Quel pupo che vuole essere o che si crede di essere, e allora cominciano le liti, perché ogni pupo, signora, vuole portato il suo rispetto, non tanto per quello che dentro di sé si crede, quanto per la parte che deve rappresentare fuori. E a quattro occhi, signora, nessuno è contento della sua parte, e ognuno, ponendosi davanti il proprio pupo, gli tirerebbe magari uno sputo in faccia. Ma dagli altri no, dagli altri lo vuole rispettato. E lasciatemi stare con sta messa dei signori. Ma che? È che domenica passata me ne potti vedere. Nome do Padre, do Figlio e do Spirito Santo, tentazioni dello diavolo. Eccolo dissi. L'occhi mi erano le ventaglia delle signore. E mi so tagliare sti ventagli. E non mi potti più vedere messi. O diavolo, mi disse. Come si mi s'avesse assettato all'ulato per fare maddonari di come si facciano vento le signori. E come, signore? Tagliati. Tutti i signorini schetti, ah così. Le averi. Le signori maritati invece. Io lai. Oh, mangi le poveri signori vedovi invece. La via e l'ho perso. Tentazione di un diavolo, vi dico, e a voglia che mi faceva Santa Croce. Ecco dove porta la follia, no? La follia, chiamiamola follia, in realtà, per fortuna in questo caso il teatro organizza. E organizza anche in maniera, devo dire, molto pop. Cioè, sapete, queste cose colte, sembra che Pirandello sia stato tacciato di cerebralismo, no? E invece è, probabilmente ancora oggi, uno degli autori più pop che esistono al mondo. Lo dimostra l'interesse di Domenico Modugno, che fece un Liolà in un teatro tenda, in un teatro da circo, pensate un po'. Tra l'altro è un documentario abbastanza... Un autentico tendone da circo una volta tanto non ospita animali feroci, clown e fenomeni viventi. Trasformato in teatro, il tendone porterà in giro per l'Italia un'opera tra le più interessanti e popolari del grande Luigi Pirandello. Sotto la tenda si sta provando ancora una volta il Liolà per la regia di Giorgio Prosperi.
Nel cast degli attori c'è anche Giuseppe Porelli, una vecchia conoscenza del pubblico italiano che lo segue da almeno 30 anni. Zia Croce è una famosa attrice napoletana, Regina Bianchi, che sa benissimo bilanciare il personaggio di Pirandello, l'autorità e l'insinuante e debole doppiezza senza farle mancare una nota di dolorante umanità. È stato Giorgio Prosperi a voler dare a questa edizione di Viola l'insolita cornice del circo per sottolineare la componente di nomadismo che è propria della società contadina a cui appartiene il protagonista. Altra interprete è Elena Cotta, la quale, come tutti i compagni, ha il camerino in una roulotte che diventerà, nelle soste in città e paesi, la sua abitazione. Ora è a colloquio con alcuni dei figli di Viola. Il più soddisfatto di questa soluzione è Domenico Modugno, nomade per natura e sempre interessato a nuovi esperimenti. Sotto il tendone del circo il mimmo nazionale si sente, dice, come a casa sua, e la recitazione ne acquista in allegria e spontaneità. L'ingresso di Viola in palcoscenico su un vero carretto siciliano ha addirittura del trionfale. Intorno a tutti gli altri personaggi fanno da coro e da comprimari, in attesa di diventare a loro turno protagonisti. Così ravvicinato al pubblico, il personaggio di Viola risulta ancor più immediato e popolare. A sera il teatro, che ora alza le tende alla periferia di Roma, offre un fantasmagorico richiamo come per un vero spettacolo di circo. Un magico tendone che ci auguriamo farà conoscere forse per la prima volta il grande commediografo siciliano a un vastissimo pubblico. Ora immaginate, l'autore più di cassetta di tutti era stato tacciato di cerebralismo, no? Voi immaginate come poteva risultare strano se Pirandello fosse stato un contemporaneo una frase del tipo: musica, maestro. L'uomo, quando soffre, si fa una particolare idea del bene e del male. L'uomo, quando soffre, vorrebbe che gli altri gli facessero del bene. Anzi, pretende che gli altri gli facciano del bene, come se dalle proprie sofferenze gli derivasse un diritto di compenso, e giustifica il male che egli può fare agli altri, come se parimenti dalle proprie sofferenze vi fosse abilitato. E se gli altri non gli fanno il bene quasi per dovere, egli li accusa, e di tutto il male che egli fa quasi per diritto facilmente si scusa. Non è vero, signore? Io? Lei, sì, dico proprio veramente, a lei. Sì, veramente sì. Io non saprei. Lei mi conosce? E lei? Non mi conosce neanche lei. E voi mi conoscete? Non mi conoscete. Io sono il bibliotecario Mattia Pascal, Adriano Meis. Una delle cose che io sapessi di certo era questa, che mi chiamavo Mattia Pascal e me ne approfittavo. Ogni qualvolta qualcuno dei miei amici o conoscenti dimostrava di aver perduto il senno e veniva da me per qualche consiglio o suggerimento, io mi stringevo nelle spalle, socchiudevo gli occhi e rispondevo: io mi chiamo Mattia Pascal. Ma ignorava allora cosa volesse dire non sapere neppur questo. Il non poter rispondere, cioè come prima all'occorrenza: io mi chiamo Mattia Pascal. La mia vita cambiò dopo la morte delle mie bimbe e di mia madre. 3 giorni dopo mio fratello Berto, come se avesse voluto pagarmi le lacrime, mi mandò 500 lire. Quelle 500 lire poi servirono per me. Dopo una delle solite scene con mia suocera e mia moglie, non sapendo più resistere alla noia, anzi allo schifo di vivere in quel modo miserabile, senza né probabilità né speranza di miglioramento, per una risoluzione quasi improvvisa ero fuggito dal paese, con le 500 lire di Berto in tasca. Mi ritrovai al Casinò di Monte Carlo, dove vinsi molti soldi. Ora di ritorno da Monte Carlo a Roma, in treno, leggendo il giornale, gli occhi mi andarono su un Suicidio. Suicidio. Miragno. Miragno? Ma è il mio paese. Miragno. Ieri sera, sabato 28, è stato rinvenuto nella gora di un mulino un cadavere in stato di avanzata putrefazione. Il mulino è sito in un podere detto della Stia.
Della Stia? Ma anch'io ho un podere alla Stia. A circa 2 chilometri dalla nostra città. Ma è proprio il mio podere. Accorsa sopra il luogo l'autorità giudiziaria con altra gente, il cadavere fu estratto dalla gora per le constatazioni di legge e piantonato. Più tardi esso fu riconosciuto per quello del nostro bibliotecario Mattia Pascal, scomparso da parecchi giorni, causa del suicidio di dissesti finanziari. Io scomparso, riconosciuto, Mattia Pascal. Ero solo ormai, e più solo di com'ero non avrei potuto essere sulla terra, libero, nuovo e assolutamente padrone di me, senza più il fardello del mio passato addosso e con l'avvenire dinanzi che avrei potuto foggiarmi a piacer mio ora. A Roma trovai una camera mobiliata in affitto presso il signor Paleari e la figlia Adriana. La sera, affacciata alla finestra, osservando il fiume, meditavo che sembrava una fortuna essere creduto morto. Invece non era così. Morto. Peggio che morto. I morti non debbono più morire, e io sì. Io ero ancora vivo per la morte. Morto per la vita. Poi improvvisamente uscì di casa come un matto. Mi ritrovai dopo un pezzo per via Flaminia, vicino a Ponte Molle. Che ero andato a fare là? Poi gli occhi mi si affissarono sull'ombra del mio corpo e rimasi un tratto a contemplarla. Infine alzai un piede rabbiosamente su essa. Ma io no. Io non potevo calpestarla, l'ombra mia. Chi era più ombra di noi due? Io o lei? 2 ombre. Là per terra, e ciascuno poteva passarci sopra, schiacciarmi il cuore e schiacciarmi la testa, io zitto. L'ombra zitta, l'ombra di un morto. Ecco la mia vita. Passò un carro e rimase lì fermo apposta. Prima il cavallo con le 4 zampe, poi le ruote del carro. Oh, forte, così, sul collo. Oh, anche tu, cagnolino, sì. Su, da bravo. Alza un'anca. Scoppiai a ridere d'un maligno riso. Il cagnolino scappò via spaventato e il carrettiere si voltò a guardarmi. Allora mi mossi e l'ombra meco dinanzi. Affrettai il passo per cacciarla sotto altri carri, sotto i piedi degli andanti. Voluttuosamente una mala smania mi aveva preso quasi allungandomi il ventre. Mi voltai, ma ecco, la avevo dietro ora. E se mi metto a correre, pensai, mi inseguirà. Mi stropicciai forte la fronte per paura che stesse nella mattina per farmene una fissazione, ma sì, era così. Il simbolo, lo spettro della mia vita ero quell'ombra, ero io là per terra alla mercé dei piedi altrui. Ecco quello che restava di Mattia Pascal, morto alla Stia, la sua ombra per le vie di Roma. Aveva un cuore quell'ombra e non poteva amare. Aveva denari quell'ombra e ciascuno poteva rubarglieli. Aveva una testa quell'ombra, ma per pensare e comprendere che era la testa di un'ombra e non l'ombra di una testa, proprio così. Allora la sentii come cosa viva, sentii dolore per essa, come se il cavallo, le ruote del carro e i piedi degli andanti ne avessero veramente fatto strazio, e non volli lasciarla più lì, esposta, per terra. Signora, ci va lei a fare una preghiera sulla mia tomba? Grazie. Ah, scusi, mi raccomando, la tomba di Mattia Pascal. È giunta mezzanotte, si spengono i rumori, si spegne anche l'insegna di quell'ultimo caffè. Le strade sono deserte e silenziose, e un'ultima carrozza scivolando se ne va. Il fiume scorre lento,
galleggiando sotto i ponti, la luna splende in cielo, dorme tutta la città, solo va un uomo in fretta, ha il cilindro per cappello, 2 diamanti per gemelli, un bastone di cristallo, la gardenia nell'occhiello e sul candido gilet un papillon di seta blu s'avvicina lentamente con incedere elegante all'aspetto trasognato, malinconica ed assente, non si sa da dove è né dove va, chi mai sarà quell'uomo in fretta. Bonno, i bonno, i bonno, i bonno, i bonno, la notte va dicendo ad ogni cosa, ai fanali illuminati, ad un gatto innamorato che randagio se ne va. Rai, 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 rai. È giunto ormai l'aurora, si spengono i fanali, si spegne a poco tutta quanta la città, la luna si è incantata, sospesa e impallidita, pian piano scolorandosi, nel cielo sparirà, badiglia una finestra sul fiume silenzioso e nella luce bianca galleggiando se ne va. Un cilindro, un filo e un frasco, ha il cilindro per cappello, 2 diamanti per gemelli, un bastone di cristallo, la gardenia nell'occhiello e sul candido gilet un papillon di seta blu, galleggiando dolcemente e lasciandosi cullare, se ne scende lentamente sotto i ponti verso il mare se ne va. Chi mai sarà quell'uomo in fretta. Addio, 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 addio al mondo, ad un sogno mai sognato, ad un sogno mai sognato, ad un attimo d'amore che mai più ritornerà. Più forte, sentiamo. La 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 Che meraviglia. Abbiamo iniziato, il mio cervello uccide Reggio mio un Firriarolo, no? Oltre a Domenico Modugno un altro grande, secondo me, del teatro musica, perché io faccio parte di questa tradizione teatro musicale. Diciamo che la mia formazione purtroppo è avvenuta a Milano, non ci posso fare niente, io nascevo a Milano e sono cresciuto a suon di Gaber e Iannacci, quindi avevo questo aspetto. Poi a 6 anni mi sono ritrovato improvvisamente a venire in questa spettacolare isola. Io parlavo in italiano e tutti mi sfruttavano. Io parlavo in italiano, io guardavo la gente, i ragazzini che giocavano questa e mi presentavo, no? Ovviamente mi presentavo in italiano, dicevo ciao, mi chiamo Salvatore.
Salvatore con la O chiusa. E loro subito a sfotterti, perché Salvatore con la O chiusa per loro è una cosa strana, comica. Si dice Turino. Totò, Salvatore. Poi per caso giocavano a pallone, per esempio, no? E tu mi dice andai e glielo dicevi in italiano, dice, guarda, che non è posso fare un tiro a pallone con voi? E loro, improvvisamente, femmineggia. Io lì per lì non lo capivo, perché ancora il siciliano non lo avevo imparato. Ma poi mi sono informato. Significava femmineggia. Allora ci andava apposta, dicevi, guarda, posso fare un tiro a pallone? Ecco spiegata l'origine della mafia suburbana. E allora ancora, femmineggia. Non vi dico quello che succedeva, sicuramente non certo la spettacolare, elegante, bellissima, vivacissima strategia di Liolà in questo bellissimo Pirandello recitato da Massimo Ranieri. Per cervello un mulinello che il vento soffia e me lo fa girare. Con me la terra gira e pare un carosello. Oggi perché mi struggo e m'arrovello. Sembra d'essere uscito di cervello, ma più domani più non m'aspettare. Regina di bellezza e di valore, sarà della mia vita la padrona, quella che dovrà prendermi d'amore, quella che dovrà vincere il mio cuore, quella che dovrà prendermi in catena. Ho un mulinello dentro il mio cervello, il vento soffia e me lo fa girare. Con me la terra gira e fare un carosello, e non c'è niente che lo può fermare, e non c'è niente che lo può fermare. Un dolore, fame, sete, crepacuore, non me ne importa niente, so cantare, e quando canto mi si allarga il cuore mio, tutta la terra e tutto il mare, è mia tutta la terra. Ho un mulinello dentro il mio cervello, il vento soffia e me lo fa girare, e quando canto mi si allarga il cuore mio, tutta la terra e tutto il mare, è mia tutta la terra e tutto il mare. Che meraviglia, però vedete, questa è la versione ovviamente in italiano. E sto vedendo scorazzare in giro dei bambini. Bambini, dove siete? Bambini, ci siete? Se ci siete battete un colpo. Ma che bambini silenziosi abbiamo oggi, eh? Vai, eccoli, ciao, entrate, entra, eccolo qua. Entra. Eccolo qua. Ciao ragazzi, ciao Riccardo, ciao, come state? Avete sentito la canzone di prima? Sì. Era in italiano, vero? Sì. Io ne ho qui. Era inglese, sì, perché la fantasia Pirandello avrebbe dovuto accoglierlo come uno dei suoi personaggi. Avrebbe dovuto dirgli: ti è piaciuta la canzone in italiano? Ah no, era inglese. Yeah. Adesso vi faccio sentire la stessa cosa in un modo strano, però con le parole in siciliano. Che nanda cosa completamente. Speriamo che la capite. Voi la capite il siciliano? Sì.
Meno male, te le immagini dicendo no. Io ho sempre pensato a Leolà tra le altre cose, oltre che come un ragazzotto, eccetera. E per me è l'alter ego positivo di Amleto, è proprio la vivacità sessuale, la potenza, la forza, no? E oltre a essere un lavoratore dei campi, secondo me era anche un grande carrettiere. E secondo me cantava alla grande quando stava da solo, come i carrettieri. Pensate, io ho associato i carrettieri a un sacco di cose, anche a Liolà, mi ricordo, nel 92, quando fecimo una versione, nel 91, non mi ricordo, con il piccolo, un Liolà del piccolo, in cui io sono stato preso come consulente musicale, è stato bellissimo per me, no? Passa 22 giorni, canti viu, come un canuzzo alla catina baio, come un canuzzo alla catina baio. Un regno di bellezza e di valori, a vestire o meno la regina, e da chi mi va a vincere d'amori, e da chi mi va a mettere a catena. Io piccini vedo un viglioloro, c'è lo vento e mi lo fa girare, gira con me allo mondo tutto a poco, e non c'è verso che si può fermare. Oggi per te ti dico carne morta, ma tu domani più non mi aspettari. Io che ce ne vendo un viglioloro, sciuscia lo vento e me lo fa girare. Com'era in siciliano? Bellissima! Vero, ti piace? Senti qua, tu mi ricordi questa? Passa 22 giorni con devio come un canuzzo alla catina baio. Lo sai cosa vuol dire? No! Sai cos'è un canuzzo? No! Vieni qua, vieni qua. Vieni qua. Tu sai fare le facce, vero? Fammi la faccia del coniglio. Dov'è la faccia del coniglio? La faccia del maialino? La faccia del pesce? E la faccia del cagnolino? Come fa il cagnolino? Ora ti immagina se il cagnolino è tenuto alla catena. Che cosa fa? Abbaia. Come abbaia? Wow, vedi? Vedi? Tu sei un cagnolino innamorato, avete capito? Mica una cosa così, eh? E poi cosa fate adesso? Cosa fate, ribelli? Ditemi, come passate il tempo? Ballate? Balliamo! Tarantella, tarantella. Vai, cerchio. Girare! Al contrario! Attenti a non cadere, vi entrate dentro. Adesso dovrebbe essere dama con dama, ma voi non lo capite, vero? Dama con dama. È inglese. Attenti. Confusione! Confusione! Questa è la conta, vero? Bravissimi!
vengano a cadere. Allora, scusate, è una bella riflessione questa. Venite, state qua vicino a me. Sembrerà strano, dice cosa c'è? Non è un problema di teatro, ma guardate un po' come io mi commuovo semplicemente stando in silenzio a vedere giocare dei bambini. Ma oggi quanti bambini vedete giocare per strada? Non ce n'è nemmeno uno. Qualche cane andato, qualche ragazzo, no, con tutto il rispetto, non italiano, diciamo così, che giocano per strada perché ancora hanno le cose. Ma i nostri bambini non giocano più per strada, è vero? Fallo, dai, fallo. Aspetta che ti trovo una canzone e te la canto. Senti, ma tu sai cos'è la conta tu? Sì, Cos'è? Vediamo, fai la conta? 1, 2, 3. No, non intendevo dire questo, Io so contare fino a 110. E chi contava? Io, 1, 2, 3, 4, 5, sei uscito tu. Ma tu la sai, quando ero piccolo io sentivo una conta stranissima, che se la trovo te la dico. Vediamo se sai contare. Da 1 a 10, non so. Allora, Riccardo, io ve la dico lenta, poi ve la dico veloce e voi dovete ripeterla. 1, 2, 3, 4, lenta, sbenda, muto, tutto, cai e 10. Allora, 1, 2, forte, tici, pici, lenta, sbenta, mutucu, zutucu, caio e decimo. Eppure una volta si giocava così, Adesso ci sembrano cretinate, ci sembrano cose da passare via. Dovete soffermarvi a riflettere sul fatto che c'è la possibilità. Non rifletto mai. Perché? Ah no, non ti... è un ragazzo. Il tempo è nemico? No, il mio peggior nemico del cuore è riflettere. Il maggior nemico del cuore è riflettere. Il peggior nemico del cuore. Senti, raccontagli per favore qualche mini medaglia di Pisa. Qualche indovinello. Io ne so una. Dilla. Qual è un colmo per un mago? Qual è un colmo per un mago? Non lo so. Manco io. Cioè, è scomparso il colmo, quindi è come il mago. Dai, fai qualche colmo pure tu. Io voglio dire... Dillo. Dì la battuta, dai. C'era una banana, una lattuga e un pomodoro. La banana dita alla lattuga. La lattuga perché il pomodoro non bacia perché è rosso? Il pomodoro non passa perché è rosso. Vieni qua, dillo qua. Dillo. Allora, un giorno un uomo uscì dalla miniera ed era tutto sudato. Quindi una persona disse, ha fatto un lavoro solo. Com'era quella là dov'è l'oca? Com'era? Dillo. Dove è l'oca? Dov'è la papera? Dov'è la papera? Dov'è la papera? Qua. Allora, al mio 3 dovete rispondere qua tutti. Dov'è la papera? Qua. Visto che lo sanno, sono bravi. Allora ragazzi, adesso vi canto una canzone, speriamo di ricordarla. Voi partecipate come vi pare. Arsira mi curcavo all'usireno, vestiti foruca ma ripararo, l'uliti c'è un farmo di turreno, piccuma c'è un cardoneggio amaro, lastimi fami siti gribatori, che mi importa sì, s'acciucantari, tanto e mi s'ha ricriato tu cuori, tanto è del mia terra e dei mari, basta che c'è un su che la saluti.
Flamenco, come notate, non suona, respira. Qui quando suona la fisarmonica, respira. Lillo Zardo! Bravo! Grande amico! Rosa Maria Montalbano! Salvatore Cocera Bracco, un grande. Grazie ragazzi, venite qua, venite per noi, venite per noi. Soltanto due parole, non solo di ringraziamento. Intanto grazie sicuramente per averci invitato, per avermi permesso di stare, mettetevi là tutti i piedi, attenda a non cadere. E poi ritornare, la prima volta, come disse bene, come ha detto bene prima Dino Barone, è stato che abbiamo recitato un carteggio tra Pirandello e Marta Abba, no? Poi abbiamo continuato a fare delle cose, poi mi ricordo insomma al di là di tutto che e mi commuovo pure io allora. Qui è stato il luogo importante in cui la settimana pirandelliana, unico evento in Italia dove faceva le prime pirandelliane. Adesso sono tutte compagnie di giro ormai, ma una volta le prime nazionali venivano fatte qua in questo spiazzale. Si organizzava il piccolo teatro pirandelliano, città di Agrigento. Speriamo che adesso questa tradizione venga ripresa, credo che sia una cosa bellissima. Le nostre sono tutte prime e uniche. Basta, non ne parlo più. Perché dopo Casamiglia la prima volta, la seconda volta. No, non è vero, sto scherzando. No. Ed è bella questa cosa di ricordare anche i grandi artisti. E volevo sottolineare grandi artisti perché questa città è piena di talenti, con tutto il rispetto. Io no. Bravo, grazie, bravo tu, non io. Bravo. E però tanti prima non voglio essere polemico, ma tanti talenti, quelli belli, non sono tanto considerati. Invece qualcuno che non ha tanto talento viene considerato un po' troppo, secondo me. Ma di sicuro la cosa bella non è non considerare i non talenti, ma considerare i talenti, quelli veri che se lo meritano anche loro, perché stasera, secondo me, con tutto il rispetto, questo è per me talento. Poi decidete voi. Grazie Mario. Incanto finale, va bene. Adesso ci direi qual è? Vuole fare la mietitura. No, falla, vediamo. E falla, dai, vediamo. Come l'ha fatto? Aspetta. Dai. Avvicina il microfono. No, senza la musica, voglio vedere. Vai. Uffici mattinata, lusuri già spuntati la montagna, vari galli di tutta la campagna, picchi spuntati la città. Vittoria! Trovai un grande sorutani, così contenti, travagliare chi sarà fortuna di la gente, e vogliamo lentamente che è uno spettacolo. La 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 Grazie! Adesso io invece voglio finire con un canto. Voi mettete in terra. A proposito di mare africano, ho sempre riflettuto su questa storia del mare africano. Ora il nostro sguardo è rivolto a questo mare, così all'apparenza vicino, anzi vicinissimo, eppure così ugualmente lontano. Il mare africano. Una volta da questo mare africano arrivavano i pirati, i saraceni, allarma, la campana sola, i turchi su sbarcati alla marina, uavi scarpi rutti, silli sola, caivi sussulati stamattina. E a proposito di
era il poeta Pastore, che divenne poi presidente del Senegal, disse: la vera cultura è mettere radici e sradicarsi, mettere radici nella propria terra natia, nella sua eredità spirituale più profonda, ma è anche sradicarsi, cioè aprirsi alla pioggia e al sole, ai fecondi rapporti con le civiltà straniere. Alla nella campana sola, i turchi sono sbarcati alla marina, tu avevi scarpe rotte, sei lì sola, caimi sussulate stamattina. E adesso invece, e una volta arrivavano a Punta Bianca, a Porto Empedocle, a Scala dei Turchi, a Lampedusa. Adesso invece da questo mare africano che arriva. Noi non facciamo certo parte di un paese del terzo mondo, almeno credo, anche perché noi i paesi del terzo mondo li aiutiamo. L'aiuto ai paesi in via di sviluppo consiste nel togliere soldi ai poveri dei paesi ricchi per darlo ai ricchi dei paesi poveri. È opinione comune che ai paesi poveri bisogna dare direttamente il pesce, la canna da pesca bisogna tenergliela nascosta, non so con quali intenti e per quale motivo. Io ci rifletto sempre. Chissà perché i paesi poveri stanno così sempre al sud. Prendete l'Europa. Andate a sud dell'Europa e chi incontrate? E poi chissà perché la maggior parte dei paesi ricchi stanno al nord. Prendete l'Africa. Andate al nord dell'Africa, si affacciano su questo mare africano e chi incontrano? È un paradosso, un fatto strano. Noi siamo contemporaneamente i poveri dei paesi ricchi e i ricchi dei paesi poveri. È una questione di confini, di frontiere, di limiti che ognuno di noi cerca liberamente di superare. Da bambini ci hanno insegnato che tentare di superare i propri limiti significa conquistare la propria consapevolezza. E beh, da nord a sud è facilissimo, non ci vuole niente, da nord a sud che ci vuole? Conquistare la propria consapevolezza. Conquistare e basta. Invece da sud al nord, è un po' più complicato, molto complicato, E perché il nord deve rimanere circoscritto, deve rimanere per pochi privilegiati e piccolo. Invece a sud, se andate a sud, madonna, grande sud, quanta gente, ma come diceva il mio amico poeta cortese Vito Riviello, a sud del sud c'è sud. Sud e sud, tanto sud che ancora sud non c'è che sud. A perdita d'occhio, sud. All'infinito, sud. Solo alla fine dei sud, si fa solo per dire, c'è l'ultimo sud. Il sud più sud degli altri. Il sud più sud di tutti. Il sud, va. Il sudissimo. Poi c'è il Sudafrica. Metti la cosa sopra un cannone, fui curioso e ci resistia, e da mal rispondevo con grande dolore, morì senza tocco di campana. Imbaue, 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 Siniero, rimeanni, Siniero, un saccio, ora che sono arrivato ad 80 anni, chiamo la vita e morti malestenti, e punzatimi in un letto, ora che vermi sono mangiato tutto, se non lo sbutto un calo è peccato, lo sbutto all'anda vita chiamo. Punzatimi in un letto, ora che vermi sono
canto, di chi ti chiede un altro po' d'amore, di chi non vuole ancora un altro pianto. Signore, ti prego, ascolta questo anonimo canto, di chi ti chiede un altro po' d'amore, di chi non vuole ancora un altro pianto. Tafadalina isa dan mama wamungu. Salvatore non c'era il bracco. Ragazzi, per mano. Adesso il gruppo dei ragazzini del gruppo della scuola. Salvatore, Lillo Zeppo, Salvatore non c'era il bracco. Signore, ti prego, ascolta questo anonimo canto, di chi non vuole ancora un altro pianto, ma soltanto un po' d'amore. Grazie. Ciao caro, come potete dire? Un grande applauso per tutti. Abbiamo presentato Lillo Zeppo. Ciao. Sono venuto in mano. Grazie Salvatore. Porta il campo. Che tal? La posso parlare che parla? Salvatore. Allora Salvatore viene avanti per un applauso conclusivo al nostro grande performer. Salvatore non c'è un abbraccio. Bravo! Grande onore. Veramente bravo, eccezionale, complimenti. Un grande artista. Devo ringraziare soprattutto i miei amici artisti che mi hanno appoggiato. Salvatore, appuntamento per 5 euro davanti alla casa di Pirnello. A tutti, buonanotte, grazie.